L'Uccisione di Sergio C'è giunse voce che sarebbe uscito allo scoperto Morello si prende gioco di noi Va a teatro come se non fossimo in guerra O picchieremo di strada Ecco il nostro piano Aspettiamo fuori dal teatro La fine dello spettacolo Quando quei fottuti ricasse inizieranno ad uscire Coppiremo Morello e i suoi gorilla Nella folla Prima che se ne accoccano Ma il teatro sarà gremito Anche di gente importante Probabilmente ci saranno il sindaco e il commissario Il punto è esattamente quello Tom Uccidere Morello in pubblico Tra la crema della crema della città Così capiranno chi comanda E non ha importanza se in tasca hai un distintivo Un martelletto o una mazzetta di verdoni Se pesti i piedi e i picciotti di salieri Sei un uomo morto Ok capo Ci pensiamo noi Portatevi dietro i mici Ma ricordate di non attirare l'attenzione Mentre aspettate fuori dal teatro Tenete le armi ben nascoste Finché non begete Morello E poi lo fate a pezzi Quel suo bel vestito bianco Deve sembrare ricoperto del rose Sono stato chiaro? Sì capo Ci siamo Finalmente ci siamo Stai calmo Dobbiamo raggiungere il teatro Prima che finisca lo spettacolo Tom Guidi tu L'oggen è arrivato ragazzi Morello morirà stasera Stasera? Merda Buona fortuna Schiaccia quel pedale Tom Non ci posso credere che dopo tutti questi anni Diamo la caccia a Morello Non alla sua banda o alla sua famiglia Finalmente a sottoterra ci mandiamo lui Ci metteremo alle spalle un'epoca E che cosa ha cacciato? I re saremo noi No io parlavo di Don Pensi che si commuoverà? Penso che indosserà un bel completo bianco Tutto a posto ragazzi? Sì Sto solo soddando per il nervoso Ma che minchia lo dici Tommy? Ci siamo quasi Restiamo concentrati Quando vediamo Morello Lo ammazziamo Solo lui Una volta eliminato I suoi andranno nel panico Siamo per farlo davvero È stato un nemico del capo per quanto? Dieci anni Di più E il vestito bianco dovrebbe renderlo un bersaglio facile Che ti prende oggi Tom? Ecco lo vedo Finiamolo Seguiamolo Inseguilo Tom O il Don ci farà il culo Quando mi avvicino Sparate alle autocarpe Eccolo Cerchiamo di eliminarle Sì The Couch Che stanno addosso? Ce n'erano alcune a protezione del teatro È l'ultima volta che vengono pagati da Morello Da domani sono roba nostra Inseguilo Tom O il Don ci farà il culo Quando mi avvicino Sparate alle auto che lo proteggono Cerchiamo di eliminarle Sì D'accordo Si stanno addosso Ce n'erano alcune a protezione del teatro È l'ultima volta che vengono pagati da Morello Da domani sono roba nostra Mi stanno facendo un pezzo in auto Morello deve essere parecchio nervoso C'è un uomini ovunque Falli fuori se puoi Ma ricorda che l'obiettivo è lui Devo dire che alla guida Sai mantenere il sangue freddo Se ce li perdiamo Se nasconderà per mesi Forse anni Non deve farla franca Potrebbe essere diretto ovunque Se non lo ammazziamo ora Potrebbe lasciare il paese Dobbiamo farlo fuori stasera Facciamo pure i suoi ischieri E poi giocobiamo da noi Facciamo pure i suoi ischieri Sta cercando di seminarci tra i vicoli Conosco la città meglio di chiunque Tranquillo Rischio di non passarci Morello si è trovato un buon autista Ma non è alla tua altezza Tom Sembrino Grazie a tutti Cristo santo, queste non si vogliono a re! Nemmeno noi! Andremo fino in fondo! No! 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 Lo! sì! Nie be Organization! No! Cacca! No! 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 Sì, sì. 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 Sì. Sì, sì. Forza. Sì. Sì, sì.